E quest'ora qui non t'avvia stella è l'ora di Yuga. E l'ora d'imparare. Perché è l'ora di Zabiantoni. Giochiamo insieme. Salve a tutti, arriva già con noi, non sta via stella come tutte le sere da giocare i Sapientoni, anche due squadre, prima di squadra per in festa, anche Florent Albertini, Sover Bottoni e Antoine Giancoli, salute. Per i Casevecchi, c'è un associo per in festa, qual è che me ne parla? C'è il presidente, te Antonio. Allora, rappresentiamo il Comitato di Viste di Perugazevecchio, uno dei più vecchi comitati di Viste di Corsica. Perugazevecchio è di un paese di Adavagna, sopra Folili, e proviamo di occupare appena gente, di fare sorte di gente in cui viste, animazione, serate, mangiate. Ballate. Voilà, ballate. Proviamo di fare sorte di gente delle case. C'è un mondo di merda o no? C'è appena il mondo, siamo una ottantina. Ecco. A ringraziare di se torna con noi, posto che conoscete Yugo, come la squadra di Parlemo Corso, Adeline Preziosi, Maria Domenica Predali e Gian Pietro Massoni. Salute! Allora, parlami Corso, di sicuro, Cascabè, di Sapientoni, ma di un associo prima di tutto. È un collettivo di gente, di associ che vuole sboccare una società bislingua in Corsica. E dunque per via di pareggiazioni rivendicative, festive certi volte, e a momenti in 17 festaremo 10 anni di collettivo. Ecco. E vorremmo salutare il nostro presidente Michele Leccia che veramente faccio campare su collettivo e senza Edo penso che non esisteria più dopo 10 anni. E poi c'è veramente questa passione di lingua. È anche scritta non ta eustree. Società bilingue. Società e società. E pure te mostrali, Società bilingue. Ça irait très bien avec le noir, là, ouais, parfait. E lingua bulinomica. Salute, moi, mes sapientona, me. Patrizia Gattacega, salute. Salute. Et tout va bien? Vabbè. Bon, on est en poste. Allora giochiamo a raffica. Prima prova di Sapientoni, sapete, giochiamo a raffica. Ci vuole rispondere il più presto possibile, ben intesa. Bon, picchiate non tu funzo, ta risposta, rispondete bene, pigliate 20 punti. Prima domanda. Chi foresta litorale di 900 ettari si stende nella comuna di Ghisonaccia? Una foresta litorale. Padula. La foresta di Padula. Pigna. Pinia di Embalagna e Pinia di Indio in Piaggia orientale. Ecco, come si chiama il capimaccia di un paese gallico in l'opera figurette Asterix? Per in festa. Come si chiama? Obélix. No. Abras. E ma troppo tardi. Abrara Cursix. Qual era l'autorità più alta in da Corsica genuese? Governatore. Risposta buona. Governatore che corrisponde a poco presso. In altri tempi a un brevetto oggi. D'accordo. Come si chiama sul paese per uguali i due fiumoni Gange e Indus ne spiegano le frontiere? L'India. L'India, l'Inde. Risposta buona. Allora, a parte l'aperitivo, chi è un vastizzo in certi luoghi di Corsica? Leonador, un biscotto. Un biscotto, un dolce.
Oh, Nemico una torta, eh? No. Ah, Un biscotto. un biscotto Poi piuttosto. sì, ma Un dolce. dolce, On dit oui, allez. Un dolce. Il bastito è fatto con la semmola, mi pare. Come è fatto? A semmola, il latte, l'olio e il zucchero, è dolce. Ecco pastizzo. Allora, bon, E bella se mi sicura sempre... appena i bastiti. Appena. Se mi a zero, per ora. 60 punti, siete in testa per ora. Bravi. E giochiamo a Varia Via. Allora, Varia Via, una domanda e tre possibilità per rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. Cominciamo con voi, anche parliamo corso. Prima di diventare una comuna in un 1845, Aghisunaccia era parte di che paese tra Tra Ghisoni, Lugulinazza o Usulaggio. Vedi, c'è Ghisoni che dopo è diventata Ghisonaccia. avant d'être une commune à part entière en 1845, Aghisunaccia faisait partie d'eux. Bon, e dicevi Ghisoni che è come Basterica, Bastricaccia, Piaggia di Ghisoni. E no. E io volevo rispondere come voi, ma no. No. Era troppo facile. Era un altro. Luogo in piadiera, Lugulinazza. Lugulinazza. Di un loco di impiadiera, avete ragione. Bon, tocca a noi, però in festa. Con quale scuderia di vittorie Sebastian Loeb ha guadagnato i campionati di mondo? Tra. Allora, Allora, Citroën, Peugeot o Ford? Citroën. e tutto il mondo a di sicuro No. Citroën. La Marco Chevron, risposta buona. Quantunque 9 titoli di campioni del mondo tra il 2004 e il 2012. Citroën. E per sotto anche vince un altro titolo, il primo, in 2003. E L'hanno per domandato questo? no, non vince mica, on assure, e non è mica stato campione del mondo. E per questo che gli facciano tutte queste belle pubblicità di Citroën quando sapete è une raison de plus d'avoir des enfants. Allora, a partesi di chi pianta si va a tequila tra Tra o ginebro, l'agava o l'orzo. Ginebro, agava, orzo. Non capisco. la tequila, on la fait à partir Tequila. du genièvre, de Tequila. l'agave ou de l'orge. Tequila boom boom. Avete giocato a tequila boom boom? No. Vabbè, allora andate appena Non bevo mica, a bere un Dite po'. a caso così. Mi dite una risposta. Ma Genièvre, agave, l'orge ou orge. Adeline, chi dice sì? L'agave. L'agave. Avec l'agave, On se gave. fais-moi tequila, bravi. Che ha detto on se gava di un tempo. A tequila con l'agava, che sa pianta fine. A tequila è messicana. E dici a tequila boom boom perché si vede d'un corpo così con sale, mi pare. Si vede appena il sale e si vede a tequila. L'ultima domanda di Savaria Via. Chi è un nome di l'unità dedicata all'ingegneria marina e creata dall'università e UCNRS? Allora, si chiama unità scientifica Stella Mare, Via Mare o Oceania. A Brima, Stella Mare. Stella Mare. Stella Mare. Antamarana. Ma sapete tutto voi, no? Le Bigine a Bastia. Ah, è per questo. Risposta una.
L'attività del 2010 è stata inaugurata quest'anno, in 2015, di settembre. Dunque, il rettore conosciamo tutti, l'anziano presidente dell'Università di Corsica, Antonio Aiello. Allora si tratta di esperienze nell'ambito mediterraneo e a ciò che li lavorano assai admettiamo nelle razze come i zini, i lupaganti, o burro e l'ugerne, le merù a Lugerna. Ecco, e dopo questa varia via, se mi sembra 20 punti per Parliamo Corso collettivo e 120 per in festa. Allora, non ci dico Trappola, voglio salutare perché sono con noi dopo qualche giorno. Il collegio di Calvi, salute. Allez, continuiamo a dire a Trappola. A Trappola, e se domande scritte dai nostri candidati. E ora cominciamo con il collettivo Parliamo Corso. Allora, dove è la vostra Trappola? Sotto la sciarpa. Je n'ai pas la froisser. Che ti preparato? L'accent tonique, c'est là, hein? Oui. Voilà. Faut faire les choses dans les règles. Allora, chi sarebbe una calamita? È così? Chi sarebbe una calamita? Chi è a Calamida? Oui, ça. Oui, ma tata risposta. Un aimant. Un aimant. E a Petra Calamita, sì. A Petra Calamita. Non confondono con una calamita. Era abbastanza facile come Trappola, perché bon, a Galamida, ma a Galamida. Ma Laurent l'aiuta. A Galamida è piuttosto Laurent. Mica confondere con la Galamida. Se avevo detto calamita, bah, dopo mi facevo litigare. D'accordo. Un E aimant. una Trappola per Laurent. Pas l'astre, non. Ça n'a pas collé sur ce coup-là. Non. Non. Bon, come siete voi? Pas una... diamo una trappola. Allora, una trappola in lingua corsa ben intesa, e non devo parlare. Come si chiamano l'abitante di un paese di Tulzia? Il Tulzinchi, i Tulzini o i Tulziaci? Tulziaci mettono via. Tulziaci, pejoratif. No, Bastiacci. Chi trappola? No. Io la trappola. Beraghi, devo Ce n'è mica, quindi pure. No, diamo una trappolaccia. Scusate. Ma il secondo a parole Beraghi di... Un paese di Tulzia. A Trappola di chi? Nemica un nome così. Di bande delle regioni. Nemico non così? A Trappola di chi? C'ha trois usono uono che convengono Nemica un nome così. a parola. Giustisi. Allora, No. avete un'idea o no? Adelina ha un'idea. A Trappa è chi un nome o nemica un nome così. Di essere proposte, no? Chi vuole dire? Chi vuole dire? E beh, chi... C'è mica risposta. Chi non c'è mica risposte. E perché non c'è mica risposta? Questo paese non esiste mica. Perché non conoscete mica il paese di Tulzia. No, No. chi l'abitante non si dice mica così. Bon, ha detto Non c'è mica che abitanti. è bello. È È un paese immaginario, un paese immaginario. Perché Tulzia non esiste Non mica. esiste mica. Allora, Bravi. quantunque, ti preso 40 punti, ne siamo a 60 punti, bravi, 160 per in festa, siete in testa, va, bravi. Allez, giochiamo a un sciapacapo. Bon, e me la giocare a un sciapacapo, ci vuole trovare stasera un personaggio. 5 indizi, al primo indizio potete pigliare 60 punti. Patrizia, al primo indizio. Comincio. Emorraighe so in Tarabucetta, ma pochi asano. A movida è quella d'un uomo normale, fora quando si toccano i fili. Mes racines plongent vers Tarabucetta.
Seulement, on ne le sait pas beaucoup. Hein. Non hai manco un'idea. E beh, mancheu. Dunque un altro indizio. Mi si conosce per la mia capacità a rispondere e a azzingare in furia, ma a due parecchie personalità. Mi si conosce per la mia capacità a rispondere a zinga in furia, ma ha due parecchie personalità. Cercato un personaggio. C'est quelque chose dont tu voulais ou non? On me connaît surtout pour ma capacité à décrocher, à raccrocher plus vite que mon ombre. Pourtant, j'ai de multiples personnalités. Questo qui è di assai importante, l'inizio. C'était quoi le début? No? Un nome non conoscevo. Tarabucetta. Allora, un altro indizio, pa 40 punti. Patrizia. Come amico è stato messo in luce un eroe bianco all'epoca di televisione in colore, ma da poi ognuno ha piato un itinerario bis. Avec mon grand ami, le noir et blanc a brillé à l'époque de la télécouleur. Mais depuis, chacun a pris son itinéraire bis. Manco un francese. Bon, forse che di una cuneria. Numero bis, personaggio Numéro di bis, Asterix, no? Dans Astérix. Dans Astérix et Cléopâtre, non è Michaelo. Non è mica una cuneria, di un'idea. Allez. Anche questo qui l'indizio, quanto a me, e te la trova. Quando sono in Parigi, i miei amici mi rimprovano d'un bene più eserate. Sarà colpa di Tata Suzanne, un'epoca invalente, eh? È un poco invalente a invalente, Tata Suzanne. Libia assai tempo. Tata Suzanne. Allora, avete picchiato per in festa. Frédéric Testo. Frédéric Testo dit Omar et Fred. Omar et Fred. Bon, Omar et Fred Frédéric ou Frédéric Testo. Testo? Frédéric Testo. Tu vois, scegli, Omar Sy ou Fred? Ou Yang. Ou bien Fred Testo. Diello, bravi. Fred Testo che è nato un figa. Yeah. Nato un figa, dunque ci ricordiamo sul programma Gorto, SAV, dove gli spiegano risponsa. Dunque, Fred Testo faceva parte di umoristi che hanno rinnovato il genere. Tu hai giocato in dei film come Marsupilami, La Tour Montparnasse Infernale, Asterix e Obelix, Itinéraire bis, n'era mica una risposta così. E ha girato, dunque, sto Itinéraire bis è stato girato in Corsica. Siete mica... No, c'est pas la catastrophe. No. 80 punti, bravi. Ma i nostri sapientoni stasera per un festa un 220 punti, bravi. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno dato delle idee belli libri grazie al Journal de la Corse e fa belli regali che azogarta privilege l'invitation baleule in Corsica e in continente. L'altri hanno dato delle ca con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bravi a tutti. Allez, volete giocare con noi, eh? Non state più da rete televisione, venite dentro, sapientoni.tv. Così sarete con noi, potete fare parte di un pubblico di noi e voglio ringraziare il pubblico e i candidati di stasera, bravi a tutti. E ringrazio di noi a me Patrizia, a me Sapientone, a me, grazie a voi. Grazie, buonasera, grazie alle squadre, grazie per il lavoro che li facciano, grazie di noi per il lavoro che li facciano, perché chi ce la seguente che il nostro popolo si muove assai ben tradene e lingua e cultura. Parliamo corso, per tutte le sere, dunque da continuare e per un mese d'agosto in Peru Casavetti, da Montavesta. Allez, basta per stasera, ci ritroviamo da qui a poco e da qui una stundetta. L'informazione non sta via Stella. A presto, ciao!